ma barcolla vedi tra poco si addormenta no basta non c'è bisogno che tanto si stava con gli occhi arriviamo io resto con paciocchina non c'è problema voglio fare anche video togliendo poi tutto questo ambaratando e liberandolo allora gamora lo faccio anche lui che cammina primula l'ho fatta seduta quindi vedo di farla stessa narciso l'ho fatto guarda quello con gioco libertà ciao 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 Toripano No, non ci sta la campanella Ciao Girogiro tondo Girogiro tondo Toripano Ciao piccolo E' bella questa corta Com'è bella questa corta Ma che fa? Che c'è? Vavero, vieni Primula Ciao Bella Non hai più stel Vuoi sempre mangiare tu Vuoi sempre mangiare tu Narciso se ne va a fiero con la sua gorda Bella Questo trofeo Questo trofeo Ciao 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 Grazie a tutti